Sì, vabbè, che tu fammi capire una cosa Una volta non era così Un padre disse a un figlio che una volta non era così Il mare, era il mare E arriva potevi fare le telline con le mani e poi mangiarle Io e te Migo con me, mo Da soli sulla spiaggia Piaciuto il piazza di Pascao? Piaciuto il piazza di Pascao? Sì o no? Shhh Sono a parlare con chi? Che tardi Una sola volta ci siamo appiccicati Pure domani Perché a me andando in mezzo vi quando è bello e buono Ma Ma di con un pacco non faccio senso Manca saprei che stavi succedendo Io e te Io e te da soli Ma ripieni Ma ripieni Come hanno già guardato il piazza che hanno guardato il piazza E mi ricordo Ma se tu figli e c'è Piaciuto Più tardi Pure domani Io e te da soli Finale Ok La verità Da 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 Il segnale tuo quale è alto? Il segnale tuo per incominciare a camminare qual è? 14 anni C'è sì o mo no? Eh no Siamo uomini oppure no? Ma pure questa cosa non è Cioè non è importante Siamo uomini oppure no? Siamo uomini in giù